Allora, si può appunto fare lo stesso tema con diverse posizioni, sfruttando però le caratteristiche delle sonorità delle posizioni, no? Ogni posizione ha un suo suono, a seconda di quante bending bisogna fare, a seconda di quanti note soffiate e note aspirate. Certo. Ovviamente la nota soffiata non avrà quella grinta, quel drive che ha la nota aspirata. E quindi a seconda della posizione si può avere lo stesso tema con sonorità diverse, perché si aggiungono tipi di espressività diverse. Per esempio io potrei fare un tema classico, tipo Amazing Grace, che è basato sulla pentatonica maggiore. Sì. E suonarlo in 3 posizioni, che sono quelle più naturali. Le posizioni maggiori sono la prima, la seconda e la 12ª, quelle un po' più facili, insomma, senza andare a complicarsi la vita, no? E quindi incominciare con quella Do. Questa è molto più rassicurante con queste note soffiate. Sì. Possiamo anche cambiare ottava, lì abbiamo la più possibilità di fare Sempre anche... rimanendo la stessa Sì, rapporto. possiamo fare anche... Ci sono 2 potenzialità espressive dello stesso tema nella stessa armonica. Nella prima parte è un suono molto più melodico, rassicurante, no? Invece nella seconda parte si possono fare quei microbending, quei vibrati di gola che danno molto più colore, secondo me. Esatto. Quindi di fare il bending vibrato così. Sì, è più efficace, più Sì. efficace. E questo però hai fatto, tu hai lavorato su 2 ottave, quindi suonando sempre in prima posizione. Esatto, La stessa cosa la puoi fare evidentemente anche in altre posizioni. certo. Allora io per esempio partiamo con la seconda, facciamo la seconda posizione, quindi prendiamo un'armonica in Fa, lo suoniamo sempre in Do. Sì. E qui si sente molto meglio il fatto che ci sono più note aspirate, no? sì. E quindi è presente un buon vibrato di gola, le piegature. Questo è una sonorità molto più bluesy, no? Richiama molto il suono blues, Sì. con tutti questi bending, e poi anche più aggressivo secondo me. La 12ª posizione con l'armonica in Sol, che anche questa ha un suono molto bluesy, perché sono presenti appunto le tante note aspirate. Molto vicina alla seconda posizione, no? Sì. Però se noi vogliamo dare un altro colore, per esempio, si possono fare anche delle ottave, no? Che si potrebbe usare anche il tone blocking per fare una cosa un po' come le cornamuse irlandesi. E questo è appunto nello stesso brano 2 sonorità diverse. Il tema di Amazing Grace l'hai provato anche tutte le posizioni? No, Tipo la no, terza, no, la quarta? No, io di solito taglio corto, no? Cioè, come Dico, io il lavoro, sì, non è che sono così bravo che suono in tutte le tonalità, però ritengo sia utile per restringere il campo, vado per esclusione. Divido i temi tra maggiori e minori, no? Sì. Un brano in maggiore
le posizioni più usate sono la prima, seconda e 12ª. Poi ovviamente bisogna vedere il brano nel suo complesso, però genericamente utilizzo questo schema. Se il brano invece è minore utilizzo seconda 6, pentatonica, no, minore naturale, comunque seconda, terza, quarta, quinta, però a seconda del brano bisogna capire che note, che tipo di espressività sia. Comunque io restringo molto il campo, insomma, su tonalità maggiori e minori. Dipende che tipo di sonorità tu vuoi dare, no? Se tu vuoi fare un brano che fila liscio, molto etereo, no? In cui non ci sono forzature, note solo naturali, senza bending, allora tu utilizzi la prima, no? Perché non sono molto più tranquillo, molto easy. Invece se tu al brano vuoi aggiungere una sorta di carattere, quindi un po' di drive, allora utilizzerai magari la seconda o la 12ª. Possiamo riassumere i tuoi consigli in cerchiamo le posizioni in relazione all'espressività che dobbiamo dare nei nostri temi, nei nostri soli, nei nostri riff. Sì, è proprio così. Non è solo una questione di note, ma è una questione anche di espressione. Quando tu suoni un brano devi capire che tipo di messaggio emozionale vuoi dare e ogni posizione ha un suo suono diverso, no? E anche all'interno delle posizioni, a seconda dell'ottava, cambia proprio il suono, il tipo di espressività. Ci sono posizioni con annesse scale favorite per alcuni generi musicali e non? Se devo suonare blues acustico oppure country, ovviamente la seconda posizione è la posizione migliore perché mi consente di fare anche l'accompagnamento, non solamente il fraseggio. Mentre se usassi altre posizioni perderei quella componente di accompagnamento ritmico, no? Sarei troppo legato alle note e non agli accordi. E quindi a me che piace molto accompagnare mi perderei tanto, insomma. E poi è sempre in base alla melodia. Tante volte dici, ma non riesco a fare questo tema qui perché non suona bene, ma non bisogna mai scoraggiarsi, no? Cioè lavorando sulle posizioni si possono trovare tanti tipi di espressività, per quello che insomma c'è tanto da fare su questa piccola cosa qua, sembra di no, ma